Buonasera, ben ritrovati a Primus Inter Pares, consueto appuntamento del mercoledì sera del gruppo TV7 Triveneta. Questa sera ospite con noi c'è il governatore del Veneto, Luca Zaia. Buonasera governatore. Buonasera e grazie per l'invito. Ci mancherebbe, sempre un piacere. Se fosse per me poi lo inviterei tutte le settimane. Lo so che lei... Lo dica, lo può ripetere? Lo inviterei tutte le settimane. No, sai, io trovo gente in giro, cittadini, e mi dicono, ma ti sei sempre in televisione? Faccio fatica. Un discorso è andare come in questo caso, quindi uno programma un appuntamento. Quando mi vedono in TV, mi vedono perché magari sto facendo inaugurazioni, sto facendo iniziative, però ho poco tempo per riuscire ad andare alle trasmissioni televisive. Per cui grazie per l'invito. No, poi anche se un governatore ci va, spiega quello che sta facendo per il Veneto, sì. Credo non siano poche cose. Però sono pieno di lavoro, sinceramente. No, è vero, perché immagino i suoi assistenti richiamo e mi dicono sempre che è molto operato, quindi quando viene io sono davvero felicissimo. Uno perché è bello parlare con lei, lo dico seriamente, senza ruffianismi, e due perché mi piacerebbe che continuasse a farlo per molto tempo il governatore del Veneto. Abbiamo molti temi, allora vorrei iniziare che questa mattina sono stati arrestati 21 persone per corruzione, ovviamente tutte per manufatti che sono stati costruiti e che non sono ancora terminati in Italia, dalla Napoli-Reggio Calabria, tutte le solite, a Pisa, all'autostrada della supervelocità, adesso le ho tutte scritte e non vorrei sbagliare, alla TAV di Milano-Genova, ma la corruzione continua a esserci, governatore? Ma guardi, da quello che si capisce dall'inchiesta sembra proprio di sì, dopodiché anche in questo caso, come dissi in occasione del Mose, io non sono un giustizialista, i tribunali non si fanno in piazza, ma i processi non si fanno in piazza ma si fanno nei tribunali. Per cui attendiamo i giudici che oggi l'accusa fa arrivare gli avvisi di garanzia e gli arresti, perché ci saranno i processi e staremo a vedere. Per quanto riguarda il Mose, il risultato è stato una marea di patteggiamenti e poi anche qualcuno che è andato a processo. Quindi ma perché secondo lei non c'è un'onestà intellettuale, un'onestà anche di lavorare la politica e l'imprenditore per l'Italia e di fare le cose onestamente? Perché? Perché poi c'è anche gente che già guadagna molti soldi. Perché deve fare questo secondo lei? È proprio il malessere, il dio denaro che porta a questo? Guardi, io dico una cosa, lì c'è, questo è il santo, giusto? No? Sì. Ecco, chi ruba le elemosine in chiesa ruba negli appalti, ruba dappertutto e viceversa, nel senso che uno se è ladro, punto. Dopodiché le dirò che noi cittadini dobbiamo anche cominciare a fare quando si presentò Pilato con Gesù e Barabba, il popolo ha detto Barabba, è cambiato il corso della storia. Lo dico perché spesso l'amministratore onesto viene interpretato come si può dire, uno non tanto gradito. Perché uno che è onesto deve saper dire anche di no, deve saper dire guarda questo non è un tuo diritto, mi stai chiedendo una cosa che non funziona. Le dico nel mio caso, io ho fatto i primi anni di amministrazione, è arrivato dopo un'era che tutti conoscevamo, il fatto che io scrivessi guardate ricevete le persone in ufficio e non al ristorante, io non vado a mangiare con nessuno, queste robe qua, indignò un po', no? E allora, perché di solito quello disonesto viene percepito come furbo finché poi non va in galera e quelli invece onesti sono recepiti come quelli che non hanno coraggio. Perché le dico queste robe? Perché alla fine si dice sempre che quando finché il disonesto dà utilità allora viene mitizzato, quando non ti dà più l'utilità allora è un ladro. Io dico tutta sta gente, vengo al dunque, tutta sta gente che ha rubato o rubava da anni, possibile che mai nessuno se ne sia accorto, però se noi andiamo a vedere la storia di molti personaggi che magari poi sono stati messi in discussione, sto parlando in senso generale, non sto parlando di un'inchiesta in particolare, ed è una storia anche di molti di quali sono stati mitizzati, cioè erano dei punti di riferimento. Io dico, ma se uno deve essere punto di riferimento perché ti sistema il figlio a scuola, scusi, ti sistema il figlio sul posto di lavoro, cosa c'è di male? Sì, ma vuol dire che accetta di fare delle cose che non sono legali. Anche a me chiedono, sa quanti cittadini chiedono di avere delle scorciatoie, ma se mi presto un'illegalità vuol dire che sono predisposto a tutte le illegalità. Certo, allora, finché ti ho sistemato il figlio in un concorso pubblico sono un mito, il giorno dopo rubo, sono un ladro. No, io ero ladro anche prima, nel senso
tu eri ladro anche prima perché comunque commettevi un reato a scapito di qualcun altro. Lo dico anche noi cittadini, se pretendiamo la legalità dobbiamo anche esercitarla la legalità. Lo dico perché spesso questi personaggi poi quando vengono arrestati, allora vedi crolla il mito, no? Cioè, ma cavoli, ma fino a prima... Nessuno è bella, poi la giustizia fa vedere la persona sotto un altro punto di vista. Prima in questo ragionamento... Questo vuol dire che bisogna che tutti noi siamo rigorosi, certo, con gli altri e con noi stessi. Con se stessi. Prima, quando ha fatto questo ragionamento, ha detto una parola che mi è piaciuta, ha detto, dicono che non ho, o forse l'ho capita male, mi aiuti, che non ho coraggio. Lei è un governatore che ha coraggio o no? No, guarda, noi coraggio ne abbiamo da vendere. Il problema è che la lettura spesso dei cittadini è che il furbo, il poco di buono, spesso magari viene anche mitizzato, no? Chi è rigoroso, le faccio un esempio più banale, se tu vai da un medico, il medico fa molto più successo dal pacche sulle spalle e dire non hai niente, va tranquillo, controlla un po' la dieta. Il medico invece dice guardi, voglio farle fare un check-up serio. Dice, allora, è più smart il medico che comunque ti dà la pacca sulla spalla, ma è più professionale il medico che dice guardi, risonanza, tac, un'ecografia addominale, esami del sangue e dopo ci ritroviamo. Allora, capisce però li va sul sicuro. Sì. Il bravo medico di famiglia vede il governatore e dice governatore, sì, guardi, non basta più un colpo d'occhio, perché abbiamo capito che la prevenzione si fa con le macchine. E sono d'accordo con lei, però delle volte mi ricordo nelle piccole cose il vecchio medico sapeva dire quello che avevi. Oggi giustamente ci sono... Ma un polipo intestinale, per quanto ti guardi negli occhi non riesce a capire se ce l'hai o no, o quando capisce che ce l'hai è troppo tardi, perché ti vede pallido, anemico, capisce che sei dimagrito ed è troppo tardi. Perfettamente d'accordo. Va bene, detto questo, nella corruzione, prima citava il Mose, e il Mose è una manifattura, un esempio 5 miliardi. 5 miliardi. E il sindaco di Venezia è un po' arrabbiato per questo, anche perché vuole costruire qualcosa in Venezia. Sentiamolo ai nostri microfoni. È un'opera eccezionale che noi riteniamo che sia straordinaria, non è ancora finita, non sappiamo quando finirà. Purtroppo io sono il sindaco della città e non le so dare questa conferma. È importante che tutti l'Italia lo sappiano. Credo che la città deve essere assolutamente coinvolta in questa vicenda, ma soprattutto, così come è fatto, il Mose non va bene. E allora noi non va bene perché le navi non riescono ad accedere quando il Mose verrà chiuso, quando verrà finito e quando verrà chiuso le navi non potrebbero accedere regolarmente a un porto così importante per la vita della città, perché Venezia senza un porto non è una città di mare. E allora siccome oggi si sta facendo il nome del Presidente dell'Autorità Portuale di Venezia, senza che il Sindaco ne sappia nulla, ho chiesto e pretendo dal Ministro una telefonata prima che faccia il nome del Presidente. Io non ho fatto nessun nome, se non io avevo chiesto di continuare il commissariamento almeno per un anno del professor Costa, che è il precedente presidente del porto, perché se ne intende. Il ministro dei trasporti che deve fare il nome, diciamo sentito il presidente della regione, ma alla fine credo che la responsabilità sia del ministro dei trasporti, che è Del Rio. Del Rio è quello che fa il nome dell'autorità portuale, per cui noi vogliamo sapere qual è questo nome, non dopo che l'ha già deciso. Il punto è, colleghiamo Venezia ancora al mare? Un domani che qualcuno non dica che abbiamo perso il porto e il sindaco non ha fatto niente, la città non ha fatto niente, noi questo possiamo fare, possiamo dire pubblicamente quello che sta succedendo. Il porto non deve morire perché Venezia è un punto focale per i nostri trasporti, lo dice l'Europa, lo dice il buonsenso, lo dice il mare Adriatico, lo dice la nostra storia, lo dicono gli investitori stranieri che lo vogliono fare. Allora i silenzi, i tentenamenti, le parrocchiette non servono più. Questa intervista l'ha fatta la settimana scorsa per dovere di cronaca il sindaco Brugnaro. Allora andiamo con ordine, prima il Mose, poi il porto e il presidente quando verrà eletto, e se il presidente della regione può dire la sua in fatto di nomina per dedicarlo. Ma il Mose proprio è una disgrazia, governatore, è proprio una cosa, cioè non si può fare nulla lì, anni e anni che non funziona, poi c'è qualche problema, si rompe, non si aggiusta, costi esorbitanti, ovviamente le responsabilità abbiamo visto, sappiamo di chi sono state, ma non si può fare niente per migliorarlo, cosa si può fare lì? Ma guardi, cominciamo col dire, ed è pubblicità progresso, no? Che il Mose non è un cantiere della regione. Sembra una banalità. No, ma è vero. Ma siccome con l'inchiesta Mose, siccome ci sono stati anche
delle persone che sono state coinvolte della regione, è stata fatta passare l'idea a livello nazionale che il MOSE è un cantiere della regione, cioè chi in regione ha potuto rubare o può rubare sul cantiere del MOSE, parlo in senso generale, non mi riferisco a nessuno, parlo della regione, sono anch'io in regione, perché il MOSE è un nostro cantiere. Non è un nostro cantiere, cioè è chiaro ai cittadini, il MOSE non è un cantiere della regione del Veneto, è un cantiere dello Stato, gestito per il tramite del Ministero del Magistrato delle Acque e affidato in toto a un consorzio che si chiama Consorzio Venezia Nuova, che è un consorzio di imprese. Bene, detto questo, io dico che si sono investiti 5 miliardi di euro, più o meno. Quando sono arrivato io da Presidente della Regione era pressoché deciso al 99%, cantierato e concluso all'80%, manca poco, c'è l'ultimo miglio per concluderlo. Se lei mi chiede, lei pensa che il MOSE funzioni? Non glielo so dire. Mi chiede, ma lei avrebbe sostenuto un'iniziativa come questa? Se fossi stato in quegli anni, decisamente no. Cioè non avrei mai sottoscritto un'iniziativa come questa. Oggi c'è, l'unica speranza che ho che funzioni, perché noi ci abbiamo messo tasse dei veneti lì sotto acqua, 5 miliardi, 5 miliardi vuol dire rifare tutte le strade del Veneto, per dire, no? Ce le abbiamo lì, noi abbiamo sta città sotterranea, perché è immenso come opera, una grande opera idraulica, ma a me non inquieta solo il fatto che funzioni, a me inquieta il fatto anche che i tecnici, gli esperti ci dicono che costerà dai 50 ai 100 milioni di euro all'anno la manutenzione. Io mi chiedo, ma chi mette 50-100 milioni di euro all'anno in manutenzione? Cioè, con le risorse che ci sono oggi, parlo sempre a livello nazionale, perché io non ci metto un centesimo, non ce li ho e non ce li metto, cioè il governo mettere lì 50-100 milioni di euro, finirà che le famose paratie, no? Certo. Le dighe mobili che vanno su e giù, resteranno sempre giù. Cioè, non ci vedo altre soluzioni, cioè, io veramente spero che non si arrivi a questo livello. Ma detto tutto questo, governatore Zaia, lei ha detto, ed è vero, è un compito dello Stato di Roma, però visto che questo manufatto che stiamo vedendo gigantesco è stato costruito in Veneto e sul Veneto, la domanda è, il governatore può fare qualcosa, chiarire le cose, sentite, lo abbattiamo, non lo usiamo più, sentite, farò di tutto per farlo continuare. Ecco, il governatore della Regione Veneto può dire qualcosa in merito al MOSE? No, dice la sua, nel senso che oggi abbiamo l'opera pressoché conclusa, manca poco, penso che sia doveroso far vedere ai cittadini, non è stata decisa da me, non ho avuto parte, cioè era già tutto fatto, però è doveroso far vedere a tutti noi cittadini che questa opera funziona. È un'opera, ricordo, che è stata fatta per togliere l'acqua alta a Venezia. Ricordo anche che a MOSE funzionante San Marco continuerà ad andare sotto acqua, questo non sa nessuno. A MOSE funzionante ultimato, San Marco continuerà ad andare sotto acqua. Pensi, lei mi fa già venire i brividi. Senta, tutti abbiamo l'immagine di San Marco sotto acqua e diciamo, beh, col MOSE non si vedrà più l'acqua a Piazza San Marco. Una cretinata, perché a Piazza San Marco si continuerà a vedere l'acqua. Le faccio due domande che poi è la Prego. stessa. Secondo il governatore Luca Zaia, il MOSE prima o dopo funzionerà? Secondo il governatore Luca Zaia? Ma io spero proprio di sì, anche perché guardi, manca poco per metterlo in funzione. Poi non mi venga a chiedere se sarà un funzionamento ottimale oppure no, non glielo so dire. Quindi, perché come leggo di tutto sul MOSE. Come governatore, secondo lei funzionerà? Le faccio la stessa domanda. Al signor Luca Zaia, cittadino del Veneto, funzionerà il MOSE in futuro? Guardi, non glielo so dire, nel senso che io la guardo sia da governatore che da cittadino da fuori, perché ha una peculiarità di altissima ingegneria, perché ricordiamo è una grande opera di ingegneria, ci sarà da capire, siccome è un primo modello, cioè modello zero, c'è da capire se funziona oppure no, perché la verità, la roba che mi inquieta è capire se funziona oppure no. Cioè, a molti sembrerà una banalità sta frase, ma cioè, quando lo vedremo in funzione, perché a me tutte queste storie super calcolate, le abbiamo viste tutti, no? Cioè, l'uomo che è convinto di riuscire a calcolare tutto al millesimo, poi c'è il particolare che ti scappa e fa, cioè io spero non sia così, perché lì ci abbiamo messo veramente una valanga di soldi di Veneti, 5 miliardi sotto acqua, sono soldi di nostre tasse. Ma se funzionasse, sono tanti sotto acqua e sopra acqua anche. Sopra acqua poi c'è. Staremo a vedere, augurandoci tutti che funziona, anche però se funziona mi ha detto che l'acqua a San Marco arriverà ugualmente. Quindi... Sì, ma lo dicono i tecnici, nel senso che non riesce a scremare l'acqua
a quota San Marco, perché San Marco va sotto. E per quanto riguarda invece le dichiarazioni del sindaco di Venezia? Ma il sindaco ha parlato dell'autorità portuale, ha ragione nel fatto che non siamo noi a nominarla, è il Ministero dei Trasporti, quindi il Ministro Del Rio, e dice sentito il Presidente della Regione, quindi vedremo il Ministro che nomi presenterà. Se poi sentito sarà per un nome positivo, dirò mi ha sentito e ho gradito. Se non è per un nome che reputo positivo per i Veneti, mi ha sentito e non ho gradito, dirò. Ah beh, sicuramente. Questo è quello che prevede la legge, non ho poteri di veto. Ecco, invece il sindaco diceva, il sindaco Bolognaro, c'è bisogno di un porto a Venezia perché è il porto più importante del nord, collega molti stati, cosa ne pensa? Ma io penso che il porto c'è, va valorizzato, va sempre più valorizzato, ma ovviamente il sindaco si riferiva al porto offshore, al nuovo porto, certo. Però lì siamo su un'opera che ancora non è, come si può dire, non è definita e decisa, per cui ci sono tante correnti di pensiero su questa partita, non entrerei nel merito. Senta, faccio una domanda. Prego. Che mi è venuta, non è nella scaletta, mi è venuta così. Lei lavora a Venezia? Io non ho scaletta. Cioè, no, lei è bravissimo, lei non c'è, in effetti devo anche dire che non vuole nemmeno sapere i temi che parliamo, mi ha detto anche prima della trasmissione il governatore, io rispondo alle domande che lei mi fa e questo bisogna dirlo per dover di cronaca. Lei lavora a Venezia, è spesso a Venezia, la sede della regione a Venezia. Com'è Venezia secondo lei? Una città pulita, una città sporca? Venezia, guardi, è fantastica, cioè, io dice uno che viene da Sinistra Piave, non so se lei sa o conosco. A Sinistra Piave è una repubblica a sé, no? Perché io vengo da oltre il Piave, io quando vado a correre per i campi, vengo da un paesino di campagna, vado a correre per i campi e corro un po' in Veneto, un po' in Friuli, un po' in Veneto, un po' in Friuli, perché sono confinante, quindi siamo distanti, però Venezia è una città unica, il Veneto non sarebbe Veneto se non avesse Venezia. Il Veneto non sarebbe il Veneto se non avesse la storia di una repubblica con più di 1000 anni di storia. Ma è tenuta bene? Cosa farebbe lei se... Ma guardi, io penso che il sindaco Brugnaro ci stia mettendo tutto l'impegno. Non è una città complicata, perché è una città che nei giorni di overbooking, cioè di massimo turismo, fa 150.000 visitatori giornalieri al giorno, cioè che vengono da fuori, non che dormono lì. È una città che va spesso a collassare per il numero di turisti, è una città che prima o poi dovrà adottare un numero programmato di turisti. Io sono contrario a far pagare tasse ai turisti, ma il fatto che una città museo come questa si debba rispettare fino in fondo, sì, e quindi viste anche le nuove tecnologie uno si programma la visita, come vai a farti la visita in ospedale, la visita al museo, la visita nel parco divertimenti, programmi la visita anche a Venezia. Venezia ha un vantaggio che non è città di terra, quindi quando uno ha controllato i varchi a Piazzale Roma, li controlla in stazione, ha già controllato tutto quello che arriva via terra e via rotaia. Ha mai pensato, governatore, visto io cerco di andare in tanti ragionamenti così cerchiamo anche di farlo capire ai nostri telespettatori, abbiamo a Venezia l'aeroporto più importante del Veneto, presumo, certo. E non è collegato bene, soprattutto non c'è un metro che arrivi fino all'aeroporto. Ecco, ha mai pensato di ideare, di far costruire una metropolitana o un binario che arrivi fino all'aeroporto di Venezia? Ma guardi, l'idea nostra è quella comunque di riconoscere l'aeroporto di Venezia, che è il terzo aeroporto italiano, il sistema aeroportuale Venezia-Treviso, e adesso ci mettiamo anche Verona, di farlo diventare un hub, quindi la stazione dell'alta velocità. Però vorrei anche dire una roba, perché spesso si dicono queste robe, no? Sembra che noi siamo quattro dispersi nella nebbia e non sappiamo gestire le robe. Premesso che l'aeroporto non è affare della regione. Certo. Però è altrettanto vero che l'aeroporto di Venezia non è collegato ai grandi centri di interesse, però è altrettanto vero che io quando arrivo in aeroporto a Londra mi faccio un'ora e un quarto, un'ora e mezza di... Ma c'è il treno che la porta? Sì, c'è il treno, ma in macchina ci metto un'ora e un quarto, un'ora e mezza. Se c'è il treno ovviamente ci metterò di meno, ma sono distanze molto importanti. E questo glielo dico perché noi dobbiamo portare la rotaia in aeroporto, questo poco ma sicuro, ma poi da lì a cominciare a lamentarci perché non ci sono collegamenti, dico che con il treno che arriva in aeroporto ad alta velocità
arrivare a Venezia per avere un impegno a Verona piuttosto che a Milano diventa una roba europea come visione di spazio. Certo, certo. Vabbè, non è che qualcuno pensasse che in giro per il mondo le distanze siano tutte di 10 minuti. Governatore, perché tanti mi dicono, quando viene il governatore Veneto Luca Zaia, prova a chiedere, perché io prendo l'aereo praticamente quasi tutti i mesi, tutte le settimane, e ho il problema proprio di non avere un modo per arrivarci come in tante altre città, tipo Londra, come appena citato lei. Vabbè, vedremo se sarà un'opera realizzabile. Arrivano altri profughi nel Veneto. Com'è la situazione? Siamo davanti a un governo che è tour operator, no? Ci governi, invece di occuparsi della sicurezza dei cittadini, qui siamo davanti a un governo. Guardi, io mi metto nei panni di chi oggi si trova questa emergenza, che non è più un'emergenza perché ormai si trascina da anni. Allora, io posso capire che se arriva una persona che scappa dalla morte e dalla fame, tu l'aiuti. Quale sarebbe il Veneto che non aiuterebbe un bambino che scappa dalla guerra? Certo. Ma tu non puoi chiedere ai tuoi cittadini, ovvero ai veneti, agli italiani, di ospitare immigrati senza se e senza ma. Quando sai che gli immigrati che mandi sui territori, 2/3 non sono profughi, cioè non scappano dalla morte, non scappano dalla fame. Quelli se ne devono stare a casa loro. E poi non possiamo continuare a mandare messaggi distensivi. Cioè l'Italia manda in continuazione messaggi via etere al mondo intero, noi siamo ospitali, venite da noi, nessuno vi nega nulla, ho capito, ma avete visto cosa sta arrivando? Sta arrivando profughi che vengono dall'Africa col telefonino, in perfetta forma fisica, cioè questi non sono profughi. 2/3 non sono profughi, questi sono i dati che ci danno, 2/3 non sono profughi. È vero, però governatore, ne parliamo tutte le volte, io delle volte dico, mamma mia che ragionamenti faccio col governatore, sono ripetitivo, però la vita quotidiana e l'attualità è questa, ma il rimedio non c'è, lei ne parla, si impegna, fa. No, il rimedio c'è, guardi, noi come 3 governatori, Veneto, Lombardia e Liguria, abbiamo presentato una soluzione, in maniera non provocatoria, tanto è vero che è applicabile. Mutuando anche l'esperienza del governo Berlusconi quando Maroni era ministro degli interni. Allora arrivarono 63.000 persone dal Nord Africa, primavera araba, ve lo ricordate tutti, no? Certo. Tunisia, Algeria, Egitto e così via. Lì si applicò il reato di clandestinità, si fecero i rimpatri e rimpatriamo, lo dico, mi ci metto dentro, ero anch'io al governo, 13.000 persone. Tu già dai un messaggio, no? Cioè, in quei paesi africani quando vedono in TV, vengono a sapere perché l'informazione gira, come gira l'informazione che il barcone è pronto, gira anche l'informazione, che l'aereo charter arriva e ti riporta a casa, quindi dici va bene. E chi non ha titolo deve essere spedito a casa. Ma noi abbiamo proposto qualcosa di più, fare i campi di prima accoglienza nei paesi del Nord Africa. Tutte le navi italiane recuperano i barconi e li riportano indietro in centri protetti. Il profugo è il nostro obiettivo, no? Aiutare chi soffre la fame, gli diamo da mangiare, curare se sta male, lo identifichiamo e da quei centri di prima accoglienza con la comunità internazionale garantiamo il corridoio umanitario verso l'Europa. Lei vedrà che i profughi veri arriveranno a piedi, a costo zero poi, nei centri di prima accoglienza. Quelli dei barconi spariscono tutti, perché non sarà più un business. Perché chi va a pagare un barcone per farsi intercettare in mare e farsi riportare in Africa? Nessuno. Ma è già praticabile questa idea? È praticabile sì, ma se il governo continua a dire venite che non c'è nessun problema, noi abbiamo 200.000 persone ogni anno. Allora, io penso che sia scandaloso quello che sta accadendo, ma guardi, esce dalle dinamiche della politica, del partito che rappresento, la Lega, esce da tutto. Cioè, allora, io chiedo ai cittadini. È logica. Non serve essere della Lega, del centro-destra, ma penso che tutti i cittadini con minimo di granus salis fanno un ragionamento, no? Io posso essere di sinistra, io ho tanti amici di sinistra, di centro, di destra, di su, di giù. Dice, che senso ha in un momento di difficoltà economica con 175.000 disoccupati dare ospitalità a 2 immigrati su 3 che non sono profughi? Ma soprattutto mi chiedo, queste 200.000 persone che ogni anno arrivano avranno bisogno di lavoro? Avranno bisogno di assistenza sociale, di sanità, non sono controllati sanitariamente. Noi abbiamo in Veneto, che siamo la prima regione d'Italia per sanità, e vedo che quando scalo di un posto mi fate un mazzo così, quando mi mettono al primo posto quasi quasi passa anche in sordina. No, poi ne parliamo, vedrai. Però mi passi la battuta, cioè io ho la ricomparsa di malattie che erano scomparse nei miei ospedali.
la tubercolosi, ci arriviamo, la scabbia, la lebbra. Guardate, queste sono patologie che ricompaiono. La drammaticità del tema dei vaccini, sempre più urgente. Cioè, allora io dico, se noi abbiamo deciso di abdicare alla nostra sovranità, vabbè, io ne prendo atto, ma non mi adeguo. Cioè, non vuol dire essere razzisti per dire, cavoli, a casa mia comando io. Cioè, non vuol dire essere razzisti. Certo. Anche perché tanti comuni sono molto arrabbiati ed è un tema che sarà sempre d'attualità, presumo, per i prossimi anni, finché non si risolverà davvero. Ha iniziato a parlare della sanità, vede, lei è un governatore che ha nella regione dove lei opera la sanità, credo una delle migliori d'Italia, forse la migliore d'Italia. La miglior, Trento mi dicono che è una buona. No, guardi, c'è il sondaggio. La migliore d'Italia, la migliore assolutamente d'Italia. Andiamo a vedere il servizio perché poi ne avremo un altro sempre su quel benedetto o maledetto, come meglio vuole chiamarlo, ospedale di Padova. Andiamo prima a vedere il servizio sulla sanità. La riforma della governance della sanità veneta è legge. Il Consiglio regionale del Veneto ha dato il disco verde la scorsa settimana al termine di una lunga maratona, un dibattito iniziato 4 mesi fa e dopo 130 sedute di aula consigliare. In ballo c'era la legge di riforma della sanità veneta che prevede l'istituzione dell'azienda zero e l'accorpamento delle USL. La legge è passata con 27 voti a favore e 17 contrari, così dal 1 gennaio 2017 le USL del Veneto passano da 21 a 9. Una legge che arriva al via libera modificata rispetto alla proposta iniziale e con l'opposizione ancora molto dubbiosa sull'efficacia della riforma. Il timore è che sia destinata a rimanere una novità, ma solo sulla carta. Era giunta l'ora di arrivare al voto per una legge che disegna la sanità del futuro, abbattendo i costi burocratico-amministrativi. Queste le parole del Presidente del Consiglio Veneto, Roberto Ciambetti, che ha replicato anche alle accuse di aver forzato il percorso della legge in aula. Io sono arrivato a dover far votare i consiglieri perché la democrazia è voto, non è procrastinare le decisioni, quindi ho usato il regolamento che potevo usare per chiudere una vicenda che non ha mai visto un percorso così lungo in aula in Consiglio regionale del Veneto. Però l'avete raggiunto l'obiettivo, certo. Giusto governatore? L'abbiamo raggiunta, abbiamo una nuova legge quadro, è una legge che guarda il futuro, che ci permetterà di essere molto più agili nel curare i veneti, saranno sempre in prima posizione con la qualità delle cure. Guardi, l'ospedale del futuro dobbiamo uscire dalla logica del pensiero analogico, no? del passato, non è l'ospedale pieno di letti. Io quando leggo articoli hanno tagliato 2 letti, hanno tagliato 10 letti, di letti non ce ne facciamo niente. Oggi la vera sfida è far star poco i pazienti in ospedale. Le faccio un esempio, che è un esempio che faccio sempre. Un'ernia inguinale 20 anni fa si operava con una chirurgia tradizionale, si operava e la permanenza era di 6-7 giorni in ospedale. Oggi un'ernia inguinale si opera con un'anestesia muscolare locale. Si stanno 3-4 ore in ospedale tra operazione e osservazione e poi vai a casa. Allora, se io avessi investito sui letti della chirurgia delle ernie inguinali, oggi sarei diseconomico, pieno di letti e inutili. Ed è quello che accadrà. Oggi il Veneto è l'unica regione che ha dotato tutte le sue province del robot di chirurgia, facciamo una chirurgia robotica. Ovvio che non possiamo operare tutti i cittadini col robot, però il futuro è che iniziamo una strada per primi, perché vuol dire che se io tolgo una prostata a un mio paziente, se la tolgo col robot, lavoro con un visore che mi ingrandisce di 32 volte il campo operatorio, non faccio tagli ma entro con le sonde, quindi opero in laparoscopia, posso operare a distanza il paziente può essere qui, a 1 metro da me, a 50 metri, 100 metri. Bisogna trovare i chirurghi bravi anche ma noi ce li abbiamo, cioè non è fantascienza. Io ieri sono stato a Bassano, per dire, e a Bassano ho avuto modo di anche lì inaugurare un nuovo corso del digitale. C'era un medico, il dottor Celia di Bassano, che mostrava scene della sua sala operatoria dove opera con robot. E vuol dire che allora io darò minor problemi di incontinenza a quell'uomo al quale ho fatto togliere la prostata, non avrai problemi dell'impotenza, perché anche in quella sede verranno anche segnati tutti i nervi, ma perché il campo visivo è un campo a 32 ingrandimenti. Allora, l'altra alternativa è aprire, a volte bisogna aprire perché l'operazione è più complicata, è aprire e lavorare
col metodo tradizionale. Questo è il futuro. Se il 95% di tumori al seno in Veneto hanno un esito positivo, lo dico alle signore che mi ascoltano, 95 tumori su 100 in Veneto hanno un esito positivo al seno. E perché ci siamo organizzati? Perché portiamo in sala operatoria, nelle nostre unità senologiche, dette breast unit, ce ne abbiamo una per provincia, almeno una per provincia, medici che rispettano le linee guida europee, almeno 150 interventi all'anno sul seno. Ormai l'approccio generalista non funziona più, perché se abbiamo macchinari sempre più specifici... Quasi, ne faccio una curiosità, la sto seguendo con molta attenzione perché io purtroppo ho provato quello che lei sta dicendo. Sembra quasi un medico governatore. No, ma io guardi, mi appassiono. No, è in senso positivo. Mi appassiono perché aiuto... Il termine lo spiego perché uno ne parla molto bene. No, Due, l'ho visto in televisione nazionale arrabbiarsi. Io l'ho avuto ospite diverse volte qui, però l'ho visto in televisione nazionali arrabbiarsi proprio quasi di gusto, nel senso di dire è la cosa che ci tengo, la salute dei cittadini. Invece tanti ne fanno un interesse e mi è piaciuto il modo suo di esporsi. E quando ne parla consapevole di quello che dice, quindi... Ma guardi, io mi sono dato una sfida. Penso che chi fa questa attività deve farla anche come missione, no? No, non la facciamo gratis, guardi, non vengo qua a fare discorsi da Marte, però dico, allora, la mia missione non è quella di riempire, non so, tutte le sagre di furgoncini o comprare mezzi di trasporto per associazioni o quant'altro. Io ho detto, guarda, forse la missione più bella è quella di fare in modo di essere orgoglioso del fatto che i veneti siano curati bene, perché alla fine ci può essere la crisi, puoi non aver soldi in tasca e tutto, ma sapere che trovi un ospedale, ci entri e ti curano bene e sei anche orgoglioso del fatto che i cittadini vengono da fuori regione a curarsi in Veneto e ti senti dire che noi abbiamo la miglior sanità, poi per carità c'è sempre il bastian contrario che mi viene a dire ma io ho pagato il ticket. Cioè, intanto i ticket che si pagano in Veneto non sono tasse della regione, la regione potrebbe applicare i suoi ticket, noi non li applichiamo, i ticket che si applicano in Veneto, siamo l'unica regione, sono quelli nazionali, però dico anche che abbiamo un sacco di esenzioni per i ticket e dico anche che la qualità dell'erogazione del servizio negli Stati Uniti, questo servizio sanitario si paga fior di migliaia di euro all'anno di tasca propria. Allora, siate orgogliosi del servizio che diamo, perché non è un caso che siamo i primi per centro di trapianti, siamo i primi per molte patologie, insomma funziona. Fatto tutto questo e il merito ce l'è come alla grande, ci sono il merito di 90.000 dipendenti che abbiamo. Ci sono altri obiettivi del governatore per quanto riguarda la sanità del Veneto? Sì, ma guardi, noi non siamo mai fermi sulla sanità. Adesso abbiamo fatto l'azienda zero, tanto criticata, no? Però l'azienda zero vuol dire ad esempio Super CUP. Cosa vuol dire Super CUP? Che dal prossimo anno si chiamerà il CUP al telefono per fissare una visita e il CUP ti deve dire guarda tu sei Luca Zaia, abiti in centro a Padova, io allargandomi sempre di più, allontanandomi sempre di più da Padova, ti dico tutte le possibilità con gli orari, i giorni, dove puoi scegliere, tu la vuoi subito e c'è, che so, a Belluno la possibilità di averla domani mattina o fra 4 ore, sei libero di scegliere. E lo puoi sapere tecnologicamente subito. Abbattimento degli listi d'attesa, portiamo ai medici, noi usciremo dal nostro medico curante con già la prenotazione fatta dell'indagine, della risonanza, della TAC. Cioè, questo si chiama oltre CUP, cioè noi andiamo a farci la visita dal nostro medico, il quale alla fine ci farà uscire con tutte le prescrizioni, che so, farmacologiche, se abbiamo bisogno di farmaci, e già con le prenotazioni fatte delle visite. Cioè, ma questo è il futuro, l'abbattimento delle liste d'attesa, gli ospedali aperti di notte, le nuove tecnologie. Guardate che la sanità del futuro è digitale, cioè noi avremo una rivoluzione nella sanità, la telemedicina e i farmaci innovativi. Noi siamo in una delle poche realtà al mondo che pratica cure sperimentali di malati oncologici, proprio qui a Padova, allo IOV fra l'altro, con farmaci che ci costano 80-100.000 euro a prestazione, 80-100.000 euro a somministrazione, scusi. Cioè, questo è quello che accade in Veneto. Allora io per questo non tollero che ci siano cittadini, quelli che se lagna sempre. Io dico, se vi dovete lagnare, valigie, andate a curarvi fuori dal Veneto, certo. Perché non è rispettoso neanche nei confronti di chi fa sacrifici, lavora nella sanità del Veneto e dà questo servizio. Poi sa,
la perfezione non c'è mai. Sanità del Veneto sono 68 ospedali, 80 milioni di prestazioni sanitarie all'anno, 80 milioni di... Cioè, a me quando qualcuno mi viene a dire, ma sa, quel giorno mi ha guardato male l'infermiere, cioè guardi, è un 80 milionesimo di prestazioni, te la sei trovata di fronte. Basta. È vero, io ho avuto la fortuna di essere curato per 13 anni, quindi non poco, e posso dire che la sanità a Padova... Quindi hai fatto Padova, azienda ospedaliera? Io ho fatto azienda ospedaliera, il mio Angelo Custode che è un chirurgo, non faccio pubblicità qui e che spero mi continui a seguire per lunga vita. Andiamo in pubblicità perché poi rientro, parliamo invece dell'ospedale di Padova, che questa è una storia che la sento da 20 anni. A tra poco.